Oh, eccoci qua, benvenuti a tutti. Oggi inauguriamo anche per clarinetto la nuova playlist dell'eserciziario. Alcuni video fa ho fatto vedere l'eserciziario di sax, dove ci sono degli esercizi, e oggi iniziamo anche la serie di eserciziario di clarinetto. L'eserciziario è puntato sugli esercizi, appunto si chiama eserciziario per questo, dove non vengono spiegati gli elementi tecnici dello staccato, del legato, del suono e del fraseggio, ma vengono proposti direttamente degli esercizi, perché noi, come sappiamo, le pillole servono per imparare come si fa una cosa, ma poi si diventa più bravi facendola. Questo è molto molto importante. Prima di iniziare, una cosa molto importante. Ho deciso di rendere l'eserciziario di clarinetto completamente gratuito e troverete, oltre giustamente a questo video che state già guardando, anche un PDF completo dove troverete gli esercizi svolti, dove troverete il QR code del video collegato a quell'esercizio e soprattutto troverete anche il QR code della intera playlist dell'eserciziario. È scaricabile gratuitamente dal mio sito ufficiale www.emanuelavitali.com/dispense, ovviamente alla sezione clarinetto. Se andrete nella sezione sax troverete l'eserciziario di sax e non quello di clarinetto, mi raccomando. Quindi la dispensa dell'eserciziario verrà continuamente aggiornata, così sarete sempre aggiornati con nuovi esercizi su suono, staccato, tecnica e fraseggio. Ciao, io sono Emanuela Vitali, se non mi conosci, sono una clarinettista professionista e da moltissimi anni mi occupo di insegnamento. Aiuto le persone a imparare a suonare il clarinetto anche partendo da zero, a migliorarsi, a improvvisare e insieme all'insegnamento del clarinetto integro nelle lezioni tecniche di coaching, problem solving e mentoring, perché ho anche concluso un percorso universitario in coaching umanistico e programmazione neurolinguistica. Raccomandazioni per lo studio dell'esercizio. In questa prima puntata dell'eserciziario andremo a fare un bel esercizio che ho scritto io personalmente sullo staccato. Lo staccato nel clarinetto si sa che è sempre un argomento un pochettino che crea sempre qualche problemino. Lo staccato in realtà è facile, basta studiarlo correttamente ed esercitarlo. Ricordatevi sempre che ci sono delle piccole cose che, se non vengono fatte, risulta sgangherato, fuori tempo e anche volendo andare più veloci non si riesce. Sulla playlist corso di clarinetto, che vi allego nella descrizione di questo video, troverete alcuni video che parlano di staccato, ma se volete farvi un regalo con poche decine di euro c'è una video lezione nel mio sito www.emanuelavitali.com/videolezioni. Alla sezione di clarinetto c'è una lezione apposita su questo argomento dove spiego nel minimo dettaglio come studiarlo correttamente e risolverlo una volta per tutte. Quindi se ti interessa, la sta. Consigli per lo studio. Studiare questo esercizio nella sua interezza o dividendolo in sezioni, in totale sono 6 righe d'esercizio, si può tranquillamente dividere in 2 righe alla volta o 3 righe alla volta. È un esercizio, ve lo dico subito, non proprio per chi inizia da zero, Questo è un esercizietto già che serve per chi è un pochettino più avanti. Consigli per la pratica. Partire da una velocità super lenta, ma non trascurando l'idea del veloce. Il problema di quando si studia eccessivamente lento per formare giustamente l'esercizio è che si pensa che quell'esercizio sia lento. Noi dobbiamo studiarlo lento, ma ci dobbiamo ricordare che le nostre dita e la nostra lingua devono avere una reazione più veloce. Questo perché? Te lo dico perché altrimenti succede che quando vai a studiare l'esercizio in velocità diventa sgangherato, perché le dita e la lingua non sono state abituate a camminare. Quindi, regola numero 1, pensare veloce anche se studi lento. Seconda cosa, molto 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 importante, attenzione,
Questa cosa che ti sto per dire è veramente importante. Molto spesso la tecnica e lo staccato non funzionano per una cosa che semplicemente non è collegata proprio né a tecnica né a staccato. E sai qual è? La lettura. Se la lettura non è a posto, diventa un grosso problema. Quindi mi raccomando, che sembra una cosa banale ma è molto importante, mi raccomando, leggiti l'esercizio prima di suonarlo, che sono le piccole cosette che uno a volte non ci pensa e poi ci cade. Quindi attenzione. Terza cosa, studiare di qualità. Questa è una cosa che continuo a ripetere e qui mi tolgo il cappello da clarinettista e mi metto il cappello da coach. Quando si studia bisogna puntare sulla qualità, non sulla quantità. Bisogna puntare sul fare bene, non sul fare tanto. Io quando ero ragazzina, ero piccolina proprio, avrò avuto forse 13 anni, 14 anni, mi ricordo che avevo uno staccato terribile. Non riuscivo a suonare uno staccato assolutamente. Non mi era stato spiegato, perché giustamente uno non è che si alza la mattina e le cose le sa. E mi ricordo che andando avanti con gli studi, cambiando poi anche insegnante, per fortuna mia, è venuto fuori questo problema dello staccato. E quindi il mio maestro di allora mi disse: non devi cercare di fare la lotta con lo staccato, devi cercare di fartelo amico. Non bisogna arrivare con un pregiudizio nei confronti dello staccato, questo è molto importante. Bisogna arrivarci tranquilli e dire: oggi mi studio 2 righe dell'eserciziario serenamente. Non devo avere l'idea che lo staccato è difficile, adesso non ci riesco. No, bisogna avere gli strumenti tecnici che ti vengono dati dal tuo insegnante o dalle pillole o dalla videolezione, quello che è, ma poi applicare quelle cose nella tranquillità, nella serenità. L'esercizio ho cercato di renderlo simpatico. Non so se ci sono riuscita, questo me lo dirai tu nei commenti. L'esercizio scritto in tonalità di Do maggiore, prevalentemente troverai tutti i ritmi di sedicesima. Se tu noti bene, nell'esercizio non c'è scritto né il puntino sotto la nota e né il trattino sotto la nota e né il puntino e il trattino sotto la nota, perché penso che sia più giusto scrivere soltanto staccato. Lo staccato, come sappiamo, può essere di diversi tipi, c'è lo staccato corto, c'è lo staccato più lungo, eccetera eccetera. E tu mi chiederai: ma io come devo fare? Come lo suono? Lungo, corto? Come devo fare? Questo sta a te deciderlo a seconda di quello che vuoi migliorare. Chi mi conosce lo sa che io sono un'appassionata dello staccato détaché e quindi nella dimostrazione che ti farò sentire di questo esercizio andrò a suonare tutto con lo staccato détaché. Mi sono divertita a scrivere questo esercizio un po' su tutta l'estensione dello strumento, soprattutto sulla parte alta, perché la parte alta per lo staccato diventa sempre un poco problematica. Quando suono la nota acuta nel clarinetto, diciamo così spannaticamente dal sole in su, devo avere sempre una buona pressione dell'aria, devo avere i miei muscoli addominali che sostengono la colonna dell'aria in modo da avere un suono bello, puntato, brillante e pulito. Mi raccomando, l'esercizio finisce con do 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 do. L'ho fatto apposta. Quindi mi raccomando, confido in voi. Confido in voi. Ti chiedo di farmi 3 piccolissimi regali che non ti costano nulla. Dici che sono troppi? Dai, vedi tu. Iscriverti al canale se ancora non l'hai fatto, lasciarmi un like o lasciarmi ancora meglio un commento dicendomi come trovi l'esercizio. 3 piccole cose che possono aiutarmi a crescere in maniera organica, che è l'unica maniera che mi interessa per andare avanti su questo canale e soprattutto mi permette di fare video come questi. Ti ringrazio in anticipo per il tuo supporto. Andiamo a sentire come suona l'esercizio, lo suonerò ad una velocità moderata. Se ti viene particolarmente bene lo puoi aumentare di velocità.
Per l'esecuzione di questi esercizi consiglio un setup che non sia troppo difficoltoso. Questo perché a volte si scelgono setup che non sono ben bilanciati e questo porta a una difficoltà già prima di fare l'esercizio, quindi consiglio di utilizzare un setup tranquillo. Un bocchino della Van Doren BD5 con ance FOF della Gonzales 2,75, ma vanno benissimo anche delle ance Van Doren 2,5 o 3. Come diceva il mio maestro, aiutati, che il ciel t'aiuta. Mi raccomando, procedi con calma, non avere fretta e gustati quello che fai. Questo è veramente molto importante. Ragazzi, da Seriate Town è tutto. Io vi do appuntamento alla prossima. Raccomando la pratica di questo esercizio, se possibile, quotidianamente. Dura pochi minuti, ma dà i suoi risultati. Che il clarinetto sia con voi, che la musica vi dia sempre tanta gioia per la vostra vita e vi riempia il cuore di cose belle. E io ti do appuntamento alla prossima puntata dell'eserciziario. Ciao ciao!